Oza 1, radiodramma di Dylan Thomas, Milk Hood. Sono Cristina Mirto. Silenzio. Prima voce in tono sommesso. Iniziamo dall'inizio. È primavera sulla piccola città, notte senza luna, senza stelle e nera come una Bibbia. Silenziose le strade di ciottoli e il bosco gibboso degli amanti e dei conigli che arranca invisibile al mare nero. Nero come susine di macchia, pigro, nero, nero come il corvo, ballozzolante di barche da pesca. Le case sono cieche come talpe. Anche se le talpe ci vedono benissimo stanotte nei cunicoli delle vallette vellutate. Oh, cieche, come Capitan Gatto che se ne sta laggiù nel centro felpato della cittadina, accanto alla pompa dell'acqua e la torre dell'orologio, le botteghe a lutto e l'istituto di beneficenza in vesti vedovili. E tutti qui, nella città ammutolita e quieta, dormono ora. I bambini stanno dormendo e dormono i fattori, i negozianti e pensionati, calzolaio, maestro di scuola, postino e oste, l'impresario delle pompe funebri e la prostituta, ubriacone, sarto, predicatore, agente di polizia, le pescatrici di vongole da piedi palmati e le mogli tutte linde. Ragazze stanno mollemente distese a letto o scivolano nei loro sogni, anelli e corredi e lucciole per damigelle d'onore lungo le natate di un bosco dove risuona musica d'organo. I ragazzi sognano di gran peccati o l'impennarsi del bestiame nella notte e la bandiera nera e il mare solcato dalle navi dei corsari. E le statue d'antracite dei cavalli dormono nei campi e le mucche nelle stalle e i cani nei cortili bagnati come il loro naso. E i gatti sonnecchiano negli angoli sghembi o balzano fuori furtivi, svelti e insinuanti come aghi sull'unica nube dei tetti. Si sente cadere la rugiada e il respiro della città silenziosa. Soltanto i vostri occhi sono un poco aperti per vedere la città nera e ben ripiegata su se stessa e pigra nel sonno. E voi soltanto riuscite a sentire l'invisibile cadere delle stelle, il moto prima dell'alba, oscuro più che mai e scalfito da piccole gocce di rugiada, del nero mare, fitto di sogliole e limande. Ascoltate, questa è la notte che avanza nelle strade, è il vento musicale, salmastro e lento come una processione. È l'erba che cresce sul colle di Laregub, il cadere della rugiada, il cadere delle stelle, il sonno degli uccelli a Milkwood. Ascoltate, è notte nella gelida, tozza cappella echeggiante di canti in cuffietta e spilla e crespo nero.
colletto a farfalla e stringhe a fiocco, tossendo come caprette, succhiando pasticche alla menta e ogni alleluia sbattendo 40 volte le palpebre. È notte nella birreria da 4 soldi, tranquilla come una tessera del domino. E nel solaio di occhi lattaio è la notte uguale a un topo con i guanti. E nella panetteria di Daybreak si disperde in aria come nera farina. È notte in Dogger Street e trottorella, silenziosa, con gli zoccoli ricoperti d'alghe sul selciato di ciottoli e conchiglie, oltre i vasi di felci dietro le tendine, il versetto della Bibbia e il ninnolo, l'armonium e l'armadio dei paramenti, gli acquerelli fatti in casa, il cagnolino di porcellana e il barattolo di latta rosa per il tè. È notte e sonnecchia come un asinello nei tranquilli cantucci dei lattanti. Guardate! È notte e si muove come una biscia. Muta e regale tra i ciliegi di Corazon Street, attraversa il camposanto di Bethesda, portata da venti inguantati, avvolti su se stessi e stillanti di rugiada, e barcollando ruzzola davanti all'osteria dei marinai. Tempo passa, ascoltate, tempo passa, venite più vicino adesso. Soltanto voi potete sentire le case che dormono nelle strade nella notte bendata e salmastra, nera e profonda, silenziosa e pigra. Soltanto voi potete vedere nelle camere cieche le sottovesti e le sottane sulle sedie, le brocche e i catini, i bicchieri con le dentiere, i non devi alla parete e i ritratti dei morti che vanno ingiallendo e che vegliano come gli uccellini meccanici dei fotografi. Soltanto voi potete sentire e vedere dietro gli occhi dei dormienti i moti e i paesi dei labirinti e i colori e gli sgomenti e gli arcobaleni e le melodie e i desideri e voli cadute, disperazioni e mari in tempesta dei loro sogni. Ora da qui, dove siete ora, quei sogni potete sentirli, capitan gatto, e il capitano di mare cieco e a riposo, addormentato nella cuccetta di una cabina della casa del brigantino. La cabina migliore, tutta incrostata di conchiglie e a forma di nave dentro una nave in bottiglia. Sogna che ondate, non certo come quelle che sommersero il suo vaporetto, gonfiano come vele le coperte del suo letto e uguali a viscide meduse lo tirano giù nell'abisso della tomba marina, buia miniera dove i pesci escono a morderlo e a rosicchiarlo sino allo sterno e agli annegati di tempi lontani gli strofinano il muso addosso.